cercherò di dire in breve alcune cose che mi paiono importanti. Ma il TG1 dell'1:30 di oggi ha dato la notizia della diada catalana con 2 milioni di cittadini che democraticamente e pacificamente chiedono di poter esprimere un voto, e quindi sul tema dell'autodeterminazione credo verso i 20-25 minuti del telegiornale, deridendo e fornendo notizie estremamente gravi perché falsificate. Quindi io chiedo ad Inca, che ha un ruolo importante perché è un parlamentare, quindi io suggerirei di fare anche un'interrogazione su questa informazione distorta, ma urgente anche. Sui catalani il TG oggi ha detto c'è l'80% dei catalani che vorrebbe votare, però solo il 40% vota, ha detto che dichiara a favore di sì. Ma ti pare che se l'80% vuole, insiste, si batte per votare, poi metà di questi si danno da fare per votare no? Ma io non so, cioè io mi sono sentito un babbeo, non so voi, io mi sono sentito un babbeo, cioè non è pensabile che la televisione di Stato che paghiamo noi, almeno Canale 5, Rete 4, tutte le tv private si mantengono con la pubblicità. Noi abbiamo l'orso Dinza, come si chiama Danizza, e abbiamo questo tipo di informazione su questioni importantissime. Quindi difendiamo, come diceva bene Michele, il nostro diritto di cittadinanza e quindi difendiamolo con un atto preciso, la partecipazione. Questo è fondamentale. E la stessa realtà, parentesi, guardate che le stesse obiezioni che pongono a noi, le pongono i catalani. Oggi il telegiornale non si è dimenticato di dire Catalogna che è illegale per lo Stato, per il governo catalano e il Parlamento. Si è dimenticato perfino di dire per il Tribunale Supremo, loro si chiama Tribunale Supremo, anche, ma non l'ha detto perché gli bastava dire il governo, il Parlamento, invece giustamente, come dice Zica, anche la Corte, il Tribunale Supremo spagnolo, che come la nostra Corte Costituzionale ha detto che è illegale. Ma 2 milioni di catalani hanno detto no, noi lo facciamo lo stesso. Perché? Allora sono fessi anche loro? O sono dei pericolosi rivoluzionari? Avete visto, erano tutti col mitra in mano, una bandiera? Come la porteremo noi? Erano festosi, sorridenti, organizzati e soprattutto hanno fatto un'impressione, perché vedere 2 milioni di persone in piazza è una cosa impressionante. Non è successo nessun incidente, non è successo assolutamente nulla, belli, tranquilli, pacifici. Quella è la democrazia. Chi ha paura di quelle realtà è pericoloso lui, dobbiamo dirglielo, alzare il tono, alzare il ragionamento possibilmente, entrare nel cuore del problema.